ma basta essere primo guarda no no non fare così guarda che sei una testa sei proprio una testa una testa di carlo vuoi che ti prendo drogoz? vuoi giocare drogoz? non lo so no fai che prenderla drogoz? no no che cazzo sta dicendo? ma drogoz prendi la tanta cessione di queste cose vuoi drogoz? si si va bene non cambia? si si lo so che non cambia perchè preghi di cambiare quando ha preso bocca in che senso no cosa lo vediamo 2 volerò davvero mi dispiace per questo questo a meno che la cassa non sia troppo forte adesso vedo che cos'ho lì Nick no no ok inges boper pence dai avrei potuto fare bumping inges boper pence i have a inges basta non so quanto ti curi quel grok adesso guarda se ha la carta che ti aumenta il 3% se non ce l'ha tanto vale stare sicuro un po' perchè non ce l'ha perchè non ce l'ha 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 ma devo prendere la difesa devo prendere una non ce l'ha devo prendere una io con fernando prendo sempre Kauter al primo La battaglia ha attaccato! Ah si si va bene, guarda che... Mi sembra un po' Eh, però... Questo l'ha fatto, manca Caccio, come ho mancato? Non c'è qua Non ti dà, voi c'è cazzo URDOTE! Emo ogni tanto Tanto quel conto cura così Madonna, il marco! Eh, non bella squadra Eh, non bella squadra Stiamo al gut Cioè, stanno il tempo a camperare Eh eh, va bene Eh eh, va bene Ah, per favore Ah, per favore Mi sono a pezzare questo Eh, va bene Quanto vuole aderci? Ah No, ha un brutto bastardo si è curato Oh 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 No, ma la voglio No Eh, mutati a essere Eh, ma non cambia un cazzo, visto tanto Lo sai qual è il problema 3, 2, 1 Tanto sei lag e ti colpiscono di meno, dai Ah Ah, ho capito come funziona Ah Ah Madre Quanto mi mancava l'intera Come Tick C ohh Sì Anche How O O Asse O O O Do not rest Incoming The Zone Lace The Zone The Zone The Zone The Sì, sì, sì. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!